Riesci a stare lì davanti? Stai fermo, stai fermo, stai fermo Vai, vai, vai Vai, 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 vai Dai Graziano Ciao Stefano Ciao Stefano Ciao Stefano Ciao Stefano Ciao Stefano Luce, Luce Luce, Luce Luce, Luce Luce, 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 Luce Luce, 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 Luce Luce, Luce, Luce Luce, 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 Luce Luce, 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 Luce Luce, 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 Luce Luce, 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 L Sì, come l'onze! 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 Sì, cu'onze! No parto oggi! Quattro, cento uno, quattro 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 Quattro, quattro Quattro, quattro Quattro, quattro Quattro Quattro, quattro Quattro, quattro Quattro